altro nome finito nell'inchiesta Pandora, oltre a Di Loreto, potrebbe avere qualcosa in comune con Agrigento. Ieri Live Sicilia ha spiegato in un circostanziato articolo come funzionava il sistema messo in piedi da Di Loreto, che a Tremestieri aveva tra i personaggi chiave anche un altro ingegnere, Maurizio Erbicella, sempre catanese, che dal 2022 ha peraltro al comune di Agrigento l'incarico di redigere la VAS propedeutica al PRG. A Tremestieri Erbicella era direttamente funzionale rispetto a quanto pensano gli inquirenti al sistema di aggiudicazione di piccoli appalti messo in piedi da Di Loreto. Inquieta dunque che entrambi, Di Loreto, ora sospeso dall'incarico, ed Erbicella, siano coinvolti in consulenze anche ad Agrigento, ed è un fatto strano se si considera che si parla dello stesso argomento, PRG ed eventuali appalti collegati. In ordine alla richiesta del Consiglio Comunale di sentire il sindaco di Agrigento, Francesco Miccichè, sui recenti avvenimenti giudiziari che hanno messo l'amministrazione sotto i riflettori della cronaca a causa dell'arresto di uno dei suoi più stretti collaboratori, Gaetano Di Giovanni, capo della Polizia Municipale e anche dell'ufficio di gabinetto del sindaco, il primo cittadino ha diramato una nota nella quale sottolinea che non intende sottrarsi all'invito e ribadisce che lo scorso 11 aprile è stata disposta la sospensione cautelare dal servizio con privazione della retribuzione a carico del dottore Di Giovanni. Dopodiché, nelle more che il Comune acquisisca formalmente gli atti, ha chiesto agli uffici di avviare una verifica interna circa la regolarità amministrativa degli affidamenti pubblici di cui si parla nel provvedimento cautelare. Riguardo all'altra bufera, quella dell'ingegnere Di Loreto, il sindaco Miccichè ribadisce che il 18 aprile a Di Loreto è stato revocato l'incarico e specifica che i fatti contestati al consulente esterno, oggi coinvolto nell'inchiesta di Catania, sono risalenti ad epoca antecedente al conferimento dell'incarico da parte del Comune.